il gatto il cane il cavallo la mucca la pecora la pecora l'uccello l'uccello lo scoiatolo lo scoiatolo il serpente il serpente la lucertola la lucertola il ragno l'insetto l'aquila l'acquilla la formica la formica l'ape la vespa la vespa la vespa la volpe la volpe il lupo il lupo il lupo il toro il toro il drago il drago il piccione il piccione il leone il leone il leone la tigre la tigre l'elefante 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 il coccodrillo il coccodrillo il coccodrillo il coccodrillo il coniglio il topo il topo il topo il ratto il ratto il criceto il criceto il pipistrello il pipistrello il gufo il gufo l'asino l'asino l'orso l'orso il maiale il maiale il pesce il pesce il cranchio il cranchio la ragosta la ragosta la medusa la medusa lo squalo lo squalo la balena la balena il delfino il delfino il polpo il polpo la zanzara la zanzara lo scarafaggio lo scarafaggio la mosca la mosca l'orso la sanzara la sanzara